Grazie E tu dopo ogni partita, Yuri cosa fai? Una seduta qui da studi di terapia? Tutti i bracci Cambia, cambiale Non è chiamata Non è chiamata Non è chiamata Sì Che cosa fai? Ah nooo Sagli a strada che arriva dietro Bravo Bravo Vieni Arrivederci Buonasera Sì Adesso rientra e non posso cambiare Sì Ah peccato Bravo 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 Dentro Piccolo Piccolo Capito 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 Bravo Si Piccolo Ricominci Ricominci Si E non lo ha Ma Colore Invece Calma il frattempo è tutto il tuo figlio alessandro tommi il suo uno più piccolo sta giocando di la no? è in panchina di la ah sta giocando di la? no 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 è in panchina vado c'è il mio soggio ma lì dove trovi? lo stesso appunto non è successo il puttanaio della famiglia il puttanaio non hai capito il mio uomo vedi l'alessandro che sta giocando? qual è l'altro? è un bustello ma dove sto giocando adesso? adesso no è l'undici c'è lì c'è un bambino che deveviare l'acqua è un bambino che deve andare l'acqua l'acqua bravo e il bambino ti ha messo. bravo guarda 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 sceglie guarda guarda Anche due cismi, anche due cismi. Oggi ha voluto un bicchierino. Stiamo facendo il topolino. Così non si muore la radice. Te l'aveva detto te di portarlo a danza. Non l'avevo da ascoltare. Ma è una colpa sua. Colpa sua. C'è anche i genocchi da panza. C'è il genocchio insanguinato della cicatricione. Ma lei andava a chiudere. L'inferfazione. Ho preso una pallonata nell'occhio. L'occhio senza due denti. Con il genocchio insanguinato. Ho preso la pallonata in pancia. Ho difficoltà ad respirare. Adesso arriva a casa. Come è andato? Bene? Bene un cazzo. Non è più da solo. Ah! Bravo! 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 Guarda Patti! Che vadi! Bravo! Vadi Patti! Entra! Dentro! Subito! bravo bravo Jacky bella bella la retina è andata ma che va ciccio bravissimo bello il gol questo goli come no vai Ale bravo Andrea che l'hai chiamato bravo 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 Quanto male qualcuno dell'anno. libera libera libera